Credimi, se mi dai delle lezioni di ballo mi salvi letteralmente la vita, non scherzo. Aspetta, se sei in un vero show, come mai non hai un coreografo? No, ce l'ho, ma quello è completamente fuori di testa. E se invece fossi tu fuori di testa? Sì, quella dell'omonimo film del 2016 che vedeva un gruppo di intraprendenti animali impegnati con le loro abilità canore a salvare un teatro dalla chiusura, Sing 2 vede i protagonisti di allora abbandonare il Moon Theater per debuttare su un palcoscenico ancora più prestigioso, il Crystal Tower Theater, situato in una città simile a Las Vegas, scintillante di insegne luminarie. E lo sapevo che eri fuori di testa. Sotto i riflettori, dunque, ci sono ancora Buster, il koala, astuto impresario teatrale, Rosita, la maialina con oceanica figliolanza al seguito, Ash, il porcospino dal cuore punk rock, Johnny, il gorilla a lezione di danza, Mina, la timida elefantessa innamorata, Gunther, il porcellino stravagante e ingegnoso, a cui si aggiungono leggenda del rock uscita di scena da 15 lunghi anni, il leone Clay Calloway, che nella finzione prende a prestito un cognome illustre nel mondo del jazz, e il cinico e spietato lupo Jimmy Crystal, re degli impresari e padrone della città. Ti do 3 settimane per mettere in piedi lo show. Non la deluderò, signore. Meglio per te o ti fiondo di sotto. Le burrascose peripezie del gruppo di amici e le gag spassose che insieme ad una colonna sonora strepitosa con alcuni classici degli U2 scandiscono il ritmo del film targato Illumination Entertainment si inseriscono perfettamente nel tradizionale impianto narrativo del musical con il suo corredo di prove generali dello show, i sontuosi coreografici balletti, le trepidazioni per la riuscita dello spettacolo, i duetti da brivido sommersi da applausi fragorosi. Un repertorio di brillante comicità e di genuino talento artistico che scaturisce da una sceneggiatura solida e avvincente scritta nuovamente da Garth Jennings, anche in questo caso, come per il primo Sing, impegnato pure in regia. Tanta simpatia, insomma, condita da una spruzzata vitale di ottimismo e di fiducia in se stessi. Un bel risultato, la risposta animata, West Side Story, il divertimento assicurato per grandi e piccini.